Benvenuti a questo nuovo episodio di Voices of Future. Oggi abbiamo con noi Andrea Pinto. Benvenuto Andrea. Grazie mille per avermi qui oggi. Io vorrei fare un attimo, sono super emozionata perché è un anno che ho questo podcast e questa è la prima registrazione intervista che facciamo dal vivo, quindi per me è bellissimo perché è nato un po' col Covid, quindi in automatico è tutto partito da Zoom e call registrate. Quindi per me un cambiamento incredibile e un'emozione anche poter intervistare di persona, quindi sono molto contenta È il oggi regalo che di... l'associazione vuole fare a te per questo primo anno, quindi siamo molto contenti di averti qui. No, no, felicissima. E io voglio anche che anche gli altri sappiano un po' di tutti i tuoi progetti. Dovete sapere che Andrea sta seguendo diversi progetti che secondo me vale la pena che oggi condivida con tutti e che arrivino a più persone possibili. Ti va di partire un po' dal tuo percorso, da cosa sei partito e anche un po' gli studi universitari che hai seguito e dove poi ti hanno portato. Facci un po' un backup degli ultimi anni della tua vita in 10 minuti, scherzo. Cerco di essere il più sintetico possibile. Io sono un romano, nasco a Roma, a 18 anni e 2 mesi mi sono imbarcato verso Milano, lasciando tutta la mia famiglia pur potendo rimanere in Luis. Ero entrato sia in Luis che in Bocconi, poi ho scelto di andare in Bocconi per cambiare aria, volevo lanciarmi in qualcosa di diverso, di grande e che in realtà all'inizio mi ha schiacciato, come tutti. Il primo anno ammetto che mi domandavo sempre se avesse senso che stessi lì in questa città, perché non è una città facile, è una città che se non decidi di correre alla sua velocità ti lascia indietro, purtroppo è un po'... Non è, almeno quando c'ero io nel 2010 non era super inclusiva, oggi ha fatto dei passi avanti in questo senso e Vision vuole anche fare da ponte da questo punto di vista. Faccio la triennale in management e la specialistica international management con double degree al CEMS in Belgio in finanza. Al tempo volevo cercare di capire come aiutare le banche a erogare credito alle piccole e medie imprese. Capisco che la mia tesi la volevo fare sulle cartolarizzazioni, decido quindi di andare per la prima volta nella storia del CEMS in Commissione Europea. Entro nella DG ECFIN Unit L1, che è una piccolissima unit dedicata solo agli intermediari finanziari, alla BRD, cioè agli investimenti nei paesi in via di sviluppo, perché l'Unione Europea, anche se non si sa, investe molto nei paesi in via di sviluppo al di fuori border to European Commission, to European Union, e mi capita l'occasione di entrare in contatto con le principali banche centrali europee, da Wow, lì questo tramite all'età di 20 anni? 21. Wow. E poi sono stato fortunato perché al tempo un importante politico italiano stava chiedendo alla BRD di investire i propri soldi nei paesi del Nord Africa per fermare gli sbarchi. E quindi il mio capo, che normalmente in commissione funziona se tu sei stagiaire, non vai da nessuna parte, cioè rimani chiuso in una stanza. Il mio capo al tempo fu chiamato, anche se impropriamente, perché non era lui che sono qua, ma se l'Italia chiama la Commissione Europea risponde, l'unico stagista ero io, quindi io mi ritrovavo al tavolo con tutte le banche centrali, con tutti gli esponenti di progetti da billion, e poi c'ero io che alzavo la mano timidamente, non parlavo francese, quindi questi parlavano in francese, guardate, se io non capisco non posso riportare al mio capo, il progetto si blocca, quindi mi odiavano tutti. Però allo stesso tempo c'era anche quel nonnismo positivo, perché potevo essere dentro loro nipote, quindi mi hanno passato quei contatti necessari ad andare all'European Investment Fund a presentare il mio progetto, a ricevere quei feedback che mi sarebbero serviti per finire la tesi. Ho preso, poi mi sono laureato in 110 lode e la mia tesi ha vinto il premio Europeans promosso dalla Fondazione Achille Boroli, Commissione Europea e Bocconi, quindi sono Wow. stato fortunato. Beh, fortunato, non direi fortune queste, anzi, cioè grandissimi complimenti perché sono quelle opportunità che sì, ci sono, ma è anche raro andarsene a prendere, quindi non è una cosa da tutti. Quindi immagino che questo sia stato un po' il primo tassello importante nella tua vita che magari ti ha fatto capire delle cose nel tuo percorso anche per la direzione che avresti intrapreso dopo, immagino, visto che poi io che so un pochino di vision già vado a pensare un po' che lì forse Lì c'è qualcosa... stato il seme di... Cioè la tesi, per quanto fosse di finanza strutturata, quindi una cosa che è più lontana possibile nell'immaginario comune
da qualcosa di un impatto sociale, in realtà era scritto proprio con un unico, cioè come quando si produce un prodotto è customer centric, nel mio caso io volevo aiutare le imprese, quindi mi sono messo al punto di vista, ok, ma non come faccio a fare i soldi alla banca, ma come la banca può erogare credito alle imprese, cioè quello era il focus della mia tesi. Quindi là mi sono reso conto di quanto mi rendesse soddisfatto sì lavorare in finanza, ma una finanza che creasse valore reale, sociale. E quindi da lì sì è nato il seme, che poi ci ha messo molti anni a maturare, del fatto che volessi avere un impatto positivo sulla società in qualche maniera. Che è molto molto molto, fammi dire, raro per chi lavora in finanza, non perché sono bias magari un po' dall'immaginario comune, però solitamente chi lavora in finanza è molto orientato ai soldi fondamentalmente perché quello è, no? Diciamo che il social impact in finanza per ora è relegato all'ESG, quindi agli investimenti in green economy, eh, perché in qualche modo c'è lo stigma per cui se fai qualcosa di sociale non vuoi fare soldi, cosa che non è vera, cioè puoi unire dei valori e creare un prodotto che sia utile per la finanza, non per le persone fisiche, tra virgolette, ma anche per le imprese, per le SGR, per le SIM. Tant'è che ora siamo appena stati accelerati con la nostra startup da Startup Bootcamp Amsterdam, che è il più grande acceleratore fintech al mondo, proprio perché il progetto che poi ho portato avanti, continuando a lavorare in parallelo con la fintech, il nostro obiettivo è proprio la nostra vision è rendere le cartolarizzazioni uno strumento di inclusione sociale. Ma infatti, premesso che è bellissimo quello che state facendo e lo credo davvero, secondo me le persone che vogliono davvero avere un impatto sociale e non sulla carta, o poi comunque ci sono, sai, dei modi per far sembrare fuori che stai facendo qualcosa di bello, che poi in realtà non ti interessa molto. Però chi lo vuol fare veramente, vuole avere un impatto reale e concreto, si vede, cioè le persone da fuori lo percepiscono perché riesci in qualche modo a trasmettere il valore di quello che stai facendo. Io voglio spezzare però una lancia in favore dei miei amici che lavorano in banca di investimento, quindi diciamo più la finanza come si intende nei film. Cioè, è anche vero che molti miei amici che lavorano a Londra, a Madrid, anche a Milano, fanno una vita talmente estremizzata, cioè talmente i clienti non sono interessati all'effort che loro devono mettere, che lavorando 16 ore al giorno, 18 ore al giorno, che secondo me non sempre in maniera super efficiente per colpa dei ritmi, non tanto delle persone, arrivi che il sabato e la domenica, se non lavori, se sei fortunato, cioè, fisicamente tu collassi. Quindi è anche più difficile se entri in quell'ambiente che ti porta a certi tipi di tempistiche, di modalità, essere social inclusive, cioè sei portato a essere più egocentrato quando esci dal lavoro. Certo. Quindi non voglio dire che chi lavora in finanza non ha non vuole avere un impatto sociale, diciamo che la struttura di come funziona quel mondo ti porta a non valorizzare Ma quell'aspetto. infatti mi scuso, non mi sono espressa in modo corretto, però sono totalmente d'accordo con quello che dici tu, perché tante decisioni vengono totalmente condizionate dall'ambiente in cui stiamo e in cui siamo poi portati anche a stare, come dici tu, se tu sei costretto proprio in un sistema in cui tutto funziona in questo modo e non hai modo perché sei come dire, sotto delle regole e delle costrizioni più talmente grosse che non sei nemmeno tu in grado di poter lucidamente vedere, fare zoom out e dire ok, sono dentro questa macchina enorme che Ma funziona in semplicemente questo non ti modo. è richiesto, cioè tu ti devi specializzare in maniera super verticale, diventando molto capace, molto veloce nel fare il tuo e spesso prima di arrivare a vedere la big picture servono 20-30 anni e quindi quando arrivi a quel livello poi sei talmente plasmato da una certa ideologia proprio perché Vero. veramente ci sono tantissimi casi. Goldman Sachs 10 anni fa ha dovuto con il nuovo CEO a cambiare radicalmente approccio perché ci stanno delle ideologie, della cultura proprio in senso stretto che ha portato a una implosione, una distruzione anche dell'individualità, dell'individuo all'interno del sistema. Quindi Wolf of Wall Street non è un film così lontano dalla realtà di quegli anni là, non dico che ora sia così. Detto questo, noi vogliamo aiutare questa finanza ad avere un approccio diverso e soprattutto con la startup la nostra ambizione
è andare a creare il primo marketplace dedicato alle cartolarizzazioni e alle banche medio-piccole. Quindi di fatto la nostra ambizione è aiutare le banche medio-piccole a cartolarizzare il loro portafoglio, ottenere più liquidità da reinvestire nei loro territori, perché le banche medio-piccole sono quelle radicate sul territorio. Quindi nel momento in cui le banche medio-piccole gli si dà l'accesso a una liquidità che oggi non hanno, l'accesso alla capacità di diminuire il rischio del loro attivo, che li vincola nel modo, ci sono tutta una serie di regolamentazioni, Basel 3, Basel 3.5, la MiFID, che li vincola a non esporsi troppo verso il rischio per rimanere conservativi. Questo però nei prossimi 2 anni che ci si attende un credit crunch potrebbe portare che le banche sono radicate sul territorio potrebbero non avere più la liquidità non per investire a medio-lungo, per investire a breve, per investire nel circolante delle imprese. Cioè il rischio non è vogliamo aiutare le banche per fargli fare soldi, siamo brutti e cattivi. No, noi vogliamo aiutare le banche radicate sul territorio ad avere la liquidità per continuare a servire efficacemente il loro territorio. Questo è il modo con cui noi pensiamo di poter avere un impatto sociale, perché se si pensa che un'impresa medio-piccola italiana fa un credito tra i 100 e i 500 mila euro e ha in media 10 persone, se noi potessimo fare 1 billion di cartolarizzazioni si parla di 20.000 imprese, si parla di 200.000 persone in media. Cioè questo è l'impatto che si potrebbe avere e quei numeri nel sistema finanziario si possono raggiungere molto velocemente. Stiamo avendo un po' di difficoltà nel trovare la prima banca interessata a fare la prima operazione pilota, perché c'è sempre uno stigma, una paura. Stiamo andando in Olanda perché per ora, sfortunatamente, siamo anche poco conosciuti, abbiamo avuto difficoltà a trovare una banca italiana medio-piccola che fosse interessata a fare la prima operazione. Quindi stiamo andando, purtroppo, mio malincuore, dopo 3 anni che ci ho provato, mi sono reso conto che forse l'Italia non è il posto giusto in cui iniziare, non quello in cui proseguire, Dove iniziare? ma dove iniziare purtroppo per il fintech, per quello che vogliamo fare noi, probabilmente la prima banca sarà olandese. Beh, però secondo me è anche un modo per andare in un contesto dove, come tornando un po' al discorso di prima, a livello anche un po' di stigma culturali, sono molto più improntate all'innovazione, quindi anche a livello di percepire in modo più diretto quello che state facendo, trova secondo me più terreno fertile in un contesto come può essere l'Olanda e sono sicura che poi ti auguro nel più breve tempo possibile questo terreno fertile lo potrete trovare anche qui in Italia. Speriamo di trovare qualcuno che possa credere nel nostro progetto e possa darci l'opportunità di dimostrare il nostro valore e quello che vogliamo fare. Detto questo, direi di concentrarci sul Assolutamente. progetto di cui sono più fiero in questo periodo e su quello su cui riusciamo ad avere sicuramente ad oggi il più alto impatto sociale. Infatti già stai riuscendo a averlo di là in grandissima parte, ma in realtà il cuore è Vision, l'associazione che nasce in che anno? Nasce, la nascita reale è il 21 ottobre 2021. Ok. Il progetto in realtà nasce il 5 di agosto 21 da una promessa che avevo fatto a mio nonno. Purtroppo da lì a 2 giorni è venuto a mancare in maniera molto repentina e con tutto che ero sommerso dal lavoro ho chiamato un paio di amici e gli ho detto mio nonno è ateo, quindi probabilmente lui, se devo credere a lui, non c'è più, non può vedermi. Però mi sento che invece mi avvicino e sento che sarebbe un regalo veramente bello per me poter andare sulla sua tomba l'anno dopo a raccontargli che effettivamente sono riuscito a portare avanti questo progetto. Wow, bellissimo. Ehm, Scusate, ma ho un po' la pelle d'oca per questo momento un po' emozionante. Lui, che tipo di come dire, che tipo di desiderio, cioè che persona era, cosa voleva da te? Perché ti ha dato quello slancio che in qualche modo ti ha fatto credere così profondamente poi in Vision, che ancora adesso arriveremo al dunque per raccontarlo anche a chi non ti conosce. Ma mio nonno era un pazzo. A 70 anni ha mollato tutto e si è fatto il giro del mondo in barca per 2 anni. Wow, Era un visionario, era una persona a tratti anche molto egoista, però quando si trattava di dare era sempre pronto.
per esempio ha quasi adottato, mi sembra, un intero villaggio in Africa, facendo crescere tutti i bambini, alcuni sono finiti a Oxford. Wow. Quindi è veramente una persona, non l'avresti mai detto, è una persona molto chiusa in se stessa, che però aveva dei momenti di grande affetto, soprattutto nei miei confronti, è sempre stata una persona super dolce, super amorevole. E proprio quando stava lì per lì, lui sapeva che oramai gli mancava poco, ha voluto comunque lasciarmi l'idea di, ha detto cosa potresti fare tu per questi studenti che ancora non hai fatto, dov'è veramente che potresti portare valore aggiunto? Io ci ho riflettuto, dopo 2 giorni l'ho chiamato, gli ho detto, ma secondo me quello che manca è qualcosa per i borsisti. Lui mi fa, io sono qui quando vuoi e andremo a cena e me ne parlerai meglio, purtroppo poi è venuto a mancare. Però cioè, il giorno è venuto a mancare, me lo ricordo perché mi sono svegliato, cioè io non sono molto credente, però mi sono svegliato alle 5 del mattino e gli ho mandato un messaggio dicendo, nonno, scendo a Roma, preparati per una pizza. E mi hanno detto che in realtà lui è venuto a mancare proprio intorno alle 5. E io mi ero svegliato perché la porta si era aperta con tutto che era chiusa e mi sono sentito di volergli scrivere questa cosa, mi ha lasciato di stucco perché là è come se da lì avessi avuto l'energia, era un periodo comunque molto buio anche con la startup, e lì ho avuto l'energia di dire devo fare qualcosa, so che questa cosa mi assorbirà, con Valerio Celentani, con Ivan Stammelluti che hanno fatto parte del progetto, i primi 3 mesi avrò speso 50-60 ore a settimana on top del mio lavoro, cioè dormivo pochissimo, ma ero galvanizzato, sentivo che era la cosa giusta da fare e che avrebbe portato i frutti, avrebbe avuto un impatto reale, ma mi avrebbe reso una persona migliore. E per qualche motivo pensavo che il progetto associativo sarebbe stato irrimediabilmente legato alla mia startup, e in realtà è capitato, cioè mi capitò di incontrare il CEO di una SIM importante italiana che mi disse una volta che aveva fatto un importante ha costruito un ospedale in un paese africano e 2 anni dopo un investitore venne da lui, una famiglia italiana, venne da lui perché seppe che aveva costruito lo stesso ospedale su cui loro avevano investito. E quindi il fatto che ci fosse stata una comunione di valori l'aveva portati a decidere di investire in lui per far crescere la SIM. E la stessa cosa è successa a me varie volte, anche senza cercarlo, il fatto che la mia posizione valoriale fosse chiara, cioè io quando non lavoro alla startup, dedico metà del mio tempo libero, se non di più, all'associazione. E quindi è chiaro io che tipo di persona sono e quali sono i miei valori. Ha portato molti miei mentor a decidere di aiutarmi di più perché sapevano che non ero il tipico egocentrico egoista Certo. della finanza strutturata. Quindi in realtà sono molto contento del progetto che ho fatto per quello che sto raggiungendo e ringrazio tutte quelle persone che stanno credendo in me a livello umano e professionale anche sulla parte di startup. Ma questo è, beh, è facile credere nelle persone quando riescono a esprimere e condividere il valore di quello che stanno facendo. Quindi sicuramente il fatto che hai tante persone same, che ti stanno dando una mano in supporto è perché credono in quello che stai facendo. Quindi Vision aiuta gli studenti. Vision nasceva con una vision chiara, una visione chiara che era nutrire il talento indipendentemente dal contesto in cui cresce. Quindi l'ambizione è aiutare qualsiasi persona con borsa di reddito, borsa di merito o borsa di invalidità che stesse cercando, avesse voglia di raggiungere i propri obiettivi, ma venendo da una situazione spesso economica o familiare o di indigenza economica familiare tale per cui non aveva un network inteso non di persone che gli volessero bene, le o gli volessero bene, ma un network a supporto che potesse anche solo dargli la visione, la direzione da prendere. Purtroppo avevo visto per mia stessa esperienza con persone a cui volevo bene che la mancanza di questa direzione, quindi non del calcio in culo all'italiana, ma di semplicemente qualcuno che credesse che loro potessero riuscire, li portava a prendere il primo lavoro che capitava, che magari non era in quello che volevano fare davvero, poi rischiando di non raggiungere mai i loro risultati o Certo. con molta più difficoltà. Quindi Vision nasceva per dare quella direzione. In realtà
già a statuto avevamo previsto la possibilità, che è il progetto che stiamo sviluppando ora, di non solo aiutare a valle, quindi chi ha già raggiunto la borsa di studio aiutarlo ad inserirsi nel mondo del lavoro, che purtroppo lì più di 30-40 ragazzi l'anno noi non riusciamo proprio a gestirli, non è sostenibile. E su quei 30-40 ragazzi il nostro obiettivo è dar voce ai loro sogni. Quindi dove volete andare? Ok, come vi possiamo aiutare? O Bellissimo. come vi potete aiutare? Quindi aiutiamo proprio a capire la direzione che vogliono prendere. E quello che notiamo è che abbiamo notato l'anno scorso, perché il progetto oramai è in piedi da un anno e mezzo, che si chiama il progetto Paideia, quindi cresce l'individuo a 360 gradi, come significa in greco. Quello che abbiamo notato è che gli studenti iniziano a fare squadra, cioè persone che vengono da 5-6 regioni diverse diventano un'unica grande famiglia perché sanno che se tu riesci, anche se tutte e due siamo finanza, se tu riesci io sono contento per te, Certo. perché il mondo è grande, ma se io e te investiamo su di noi quando non ci conosce nessuno e poi cresciamo insieme, sappiamo che non sarà più una business friendship, perché quello che nessuno vi dice è che quando si cresce, purtroppo spesso si creano relazioni che sono magari di Certo. rispetto, ma di business. Invece sapere che io voglio il tuo meglio anche se prendi una posizione a cui ambisco anch'io e tu vuoi il mio meglio e tutti ci vogliamo il meglio l'uno per l'altro, venendo da settori da psicologia, medicina, finanza, ingegneria, cioè prendiamo volontariamente 50 e 50% donne e 50% uomini, irrespectively by religion, sex, gender. Per noi assolutamente una qualsiasi di queste discriminazioni un- porta a eliminare la persona, no, eliminare, è brutto, ma allontanare la persona perché evidentemente non condivide i valori. Quello che noi facciamo al progetto Paideia è molto semplice, è quello di andare a cercare delle società che sposino i nostri valori, che ci ospitino per una giornata e mezzo, gratuitamente, che ci diano il catering, che diano il rimborso per i biglietti, perché molti studenti vengono da fuori con tutto che li ospitiamo noi per gli eventi, che ci mettano a disposizione il loro amministratore delegato o dei senior manager e facciano uno use case su una tematica che decidiamo noi che vada a sviluppare quelle soft skills dei ragazzi e poi lo use case è presentato ai manager per dei feedback. Questo abbiamo notato che da un lato, di fatto, il nostro obiettivo ovviamente ultimo, non siamo pagati, non siamo remunerati per questo, nessuno di noi riceve un euro, lo facciamo totalmente pro bono. In ultimo è come se noi permettessimo alla società di vedere gli studenti per 36 ore. Quindi di fatto è come una maxi workshop e spesso ragazzi che in società come Boston Consulting Group, HSBC, Sant'Agostino, LinkedIn, eccetera, eccetera, Benny Spoon, non si sarebbero mai seduti al colloquio, semplicemente perché magari, essendo molto poveri, facevano i rider la Certo. notte, non riuscivano a prendere 110 lode e quindi fisicamente non avrebbero mai superato la barriera Certo. tradizionale. Il fatto che invece molte società riescano, decidano di investire su questi studenti perché li vivono e sanno che questi studenti, se tu credi in loro, loro crederanno nella società, cioè sono molto più propensi, non sono dei mercenari, sono molto più propensi a rimanere nella società che investe sulla loro crescita, perché loro stessi spesso nella loro vita non hanno mai nemmeno avuto qualcuno che veramente Certo. credesse in loro. Ma perché in realtà quelle persone che hanno un talento, ma appunto non hanno le possibilità di dar voce a questo talento, se non hanno qualcuno che crede in loro, questo talento può rimanere totalmente inespresso, come dici tu, per tutto il resto della vita. Mentre alla fine è solo questione di riuscire a dargli quella via, quella direzione, quell'ascolto delle persone giuste, perché diciamocelo, alla fine è avere la possibilità di sedersi con le persone giuste al tavolo e se tu hai quella possibilità lì, poi è chiaro che anche una persona che senza la vostra associazione non ci sarebbe mai arrivato, riesce a crescere, riesce a... Sì, cioè, ovviamente noi mettiamo a disposizione dei ragazzi il nostro network, le nostre competenze, quindi noi facciamo da ponte, cioè nell'ottimo questo give back dovrebbe essere fatto dai 40-50 anni, il problema è che loro spesso hanno i soldi ma non hanno il tempo, Certo, né capiscono veramente chi ha la metà, più della metà dei loro anni, cioè sono proprio, cioè anche io con un ragazzo di 23 anni è una generazione, non è, anche se sono solo 6 anni, cioè non parliamo la stessa lingua, quindi figuriamoci uno di 40 anni. Quindi noi quello che facciamo è Vision nasce per fare da ponte tra chi ha i soldi e i contatti e chi non ha né i soldi né i contatti e noi cerchiamo di metterli in comunicazione. Quindi qualsiasi società
grande che aspiri a fare, non solo fare greenwashing del social impact, vuole veramente un social impact, noi la invitiamo a contattarci perché sarebbe per noi un piacere condividere questa progettualità. Poi quello che ci siamo resi conto è che i ragazzi che noi prendevamo avevano in comune tre fattori tra gli altri. Il primo è la sindrome dell'impostore, cioè loro sentono sempre di non essere adeguati, non essere capaci, non essere abbastanza e studiano, imparano molto di più dei loro coetanei, lo parlo da esperienza che non ho avuto la borsa di studio e ora che so, perché spesso chi ha la borsa di reddito non lo dice, cioè mentre noi alcune società le abbiamo prese partner perché loro chiedevano se avevano la borsa di reddito, io ho detto a una di queste società partner, guardate che io so che A, B e C ha avuto la borsa di reddito totale, andate a controllare, sono sicuro che vi abbia detto no quando gli avete chiesto se avesse la borsa, perché le persone povere non vogliono essere selezionate perché sono povere, mentre chi ha la borsa di merito lo sbandiera tutto, sono bravissimo. E questa è la cosa assurda, no? Perché in realtà dire che uno ha la borsa di reddito fa sì che quello che spesso gli studenti non capiscono e che invito invece a sottolineare è che avere la borsa di reddito spesso ha un insieme di soft skills che porta con sé ed è fondamentale farle presente all'HR perché quella endurance sotto stress, quella capacità di gestire situazioni complicate, non dico che chi non ha la borsa di reddito non l'abbia vissuto, lungi da me, però io che ho vissuto sicuramente un ambiente un pochino più safe, ero meno preparato al lavoro e alla fatica paradossalmente di chi mio coetaneo invece già l'aveva vissute. Quindi è fondamentale per i ragazzi che hanno la borsa di reddito non vergognarsene, perché anzi andarne orgoglioso. È una caratteristica che chiama purtroppo in Italia ancora a volte delle situazioni di bullismo, ma proprio perché siete persone super sorridenti, portate positività, perché non far presente che avete passato queste difficoltà? Perché quello che siete oggi, quello su cui investe una società quando prende un profilo junior, è quant'è il room for improvement che ha. È una persona che, con tutto che ha passato grandi difficoltà economico-sociali, ti porta il sorriso nella stanza, è una persona su cui io personalmente scommetterei subito. Perché evidentemente è una persona che è in grado, anche in momenti di forte stress, di tranquillizzare il gruppo. Che è una skills che spesso non ho visto nemmeno in manager, figuriamoci in junior. Sì, no, assolutamente, anzi, poi sono forse quelle persone lì che hanno superato veramente tante difficoltà, che sono in grado di dare appunto quel valore aggiunto e quella serenità, quella forza a chi magari non ha passato per fortuna e opportunità le stesse condizioni, quindi poi c'è proprio anche secondo me un bello scambio, no? Anche culturale di valori e scambio proprio di energia, no? Mi piace dire, io ho iniziato a sentire questa cosa delle energie, delle vibes, della condivisione che si crea quando si condividono gli stessi valori, non so come dire. E quelle persone lì, secondo me, hanno quella luce negli occhi che in qualche modo se hai davvero quella profondità di voler avere un impatto ti arriva, non so come dire. Sì, poi abbiamo notato che l'importante è non passare secondo noi il messaggio good vibes only, perché anzi quello che abbiamo notato, l'aspetto che notavamo è il fatto che si sentissero soli, cioè con tutto ci sono più di, mi sembra, 500.000 borse di studio erogate tra pubblico e privato in Italia, soprattutto chi ha la borsa di reddito, proprio perché non lo dice, magari accanto a te hai un ragazzo in borsa di reddito, non lo sai e ognuno fa finta di vivere in un mondo molto più positivo. Quello che abbiamo notato è che il primo evento noi lo facciamo sempre con Luca Foresti, il CEO di Sant'Agostino da Sant'Agostino, quest'anno ha partecipato anche Andrea Porco che ringraziamo, loro insieme a Elizabeth Weingraber, quello che fanno è cercare di creare un ambiente in cui i ragazzi per i primi 2 giorni si sentono tranquilli di aprirsi e di raccontare anche storie terribili, di situazioni non solo di indigenza, ma purtroppo anche in cui a volte venivano a mancare genitori, figure chiave, e il fatto di dire anch'io ci sono passato, cioè sapere che attorno a te c'è una persona che ti capisce, è una cosa fondamentale, quindi non solo good vibes, che è quello che cerchiamo di creare con Vision, ma anche condivisione di bad vibes. Non sei solo, Vision è lì per aiutarti, noi siamo una famiglia che ti supporta non per quell'anno in cui c'è Padeia, ma
per il tuo futuro, cioè noi vogliamo esserci il più possibile per tutti e soprattutto dare gli strumenti a questi ragazzi per essere dei visionary e creare quello che facciamo noi nel nostro piccolo, replicarlo e portare questo, diciamo, verbo mi sembra eccessivo, ma questa idea di poter avere un impatto insieme nel bene e nel male nei confronti della community in cui si vive. E lo stiamo notando. Quindi i ragazzi dell'anno scorso, i vicini dell'anno scorso, sono sicuramente molto più sensibili e positivi al tema. E l'ultima cosa che però abbiamo notato, la terza cosa che dicevamo, è che molti ragazzi non sanno al liceo che esiste la borsa di studio. E quindi non sapendolo, cioè so che sembra assurdo, ma non sapendolo, cioè non sanno che il concetto di borsa di studio, il liceo non insegna queste cose. Sai perché rido? Perché neanche io lo sapevo che c'erano le borse di studio. Io ho studiato banalmente a Bergamo, ho fatto un'università statale, però cioè queste cose qua alla fine sì, un po' se ne parla, un po' non se ne parla, non sai quali sono i criteri, non sai che tipo di persone possono accedere e quindi è sempre un po' un contesto di conosco, non conosco, che non sai mai come dici tu quanto esporti, perché poi c'è quella cosa lì del oddio, ho preso una borsa di reddito, mi vergogno. Invece no, secondo me è proprio uno stigma culturale che va combattuto perché ci sono delle opportunità che devono essere colte dalle persone di cui possono giovarne, quindi assolutamente. E proprio per aiutare questo, noi in questo periodo abbiamo lanciato, stiamo per lanciare fra 9 settimane, Italo Scholarship Platform, di cui il nome viene da mio nonno, quindi diciamo uno scambio intergenerazionale, un regalo a tutti i nipoti che avrebbe voluto avere oltre me. E l'Italo Scholarship Platform mapperà tutte le borse di studio pubbliche per ora, e proviamo anche private, per reddito, merito e invalidità, e le renderà gratuitamente disponibili a tutti i liceali e universitari che vogliono accedervi. Per ora, come diciamo tutte le start-up come progetto pilota, sarà un booking-alike platform molto semplice, ma invitiamo qualsiasi studente che voglia aiutarci a fare la beta tester a scriverci, a contattarci sui nostri profili Instagram e LinkedIn, in tutti e due i casi Vision-Association, perché la nostra ambizione è poi rendere questa piattaforma un punto d'accesso per cui tutti gli studenti possano cercare tutti i filtri che vorranno per regione, per università, per facoltà e andare ad attrarre i fondi pubblici e privati verso la piattaforma, quindi sarà un unico punto d'accesso per tutti gli studenti italiani e non che vogliano studiare in Italia e poi in un futuro magari anche per scambi all'estero, per PhD, per ora dedicato solo alla triennale e alla specialistica, con l'ambizione di diventare un unico punto d'accesso in cui lo studente caricherà i propri dati e potrà mandare N application invece come oggi che è tutto molto complicato. Cioè, quando io ho detto ma non è possibile, fammi andare a vedere le borse di studio come si trovano, la Bocconi e il PUC Milano, che sono le più avanzate, che da poco hanno rifatto il sito, un anno e mezzo fa quando l'abbiamo visto, veramente complicate, e figuriamoci un'università che non ha i fondi della Bocconi e del PUC Milano, che non ha quel tipo di attitude, quanto è complicato trovare le università PDF. Addirittura ci sono, mi sembra che l'ESA avesse messo 150 borse di studio private che coprissero tutti gli studi in ambito ingegneria spaziale, hanno ricevuto 30 domande, perché nessuno sapeva, perché talmente l'avevano pubblicizzato da una parte male, non avevano raggiunto il loro target. Invece se noi riuscissimo a diventare la piattaforma di riferimento per tutti, uno studente vuole studiare aerospaziale, appena vuole studiare gli appare come prima la borsa dell'ESA e quindi l'ESA avrà più di 150 domande. Questa è la nostra ambizione e da qua a 8-9 settimane dovrebbe essere up and running la piattaforma, Wow. quindi No, sono super orgogliosa di questo progetto, cioè sono orgogliosa per te veramente perché è bellissimo, perché in Italia spesso, come dici tu, le informazioni le abbiamo, ci sono, ma non si trovano, quindi riuscire a facilitare, essere facilitatori di questo, sono sicura che sarete veramente un ponte di accesso e finalmente potrete dare vita a tante borse che magari rimangono inespresse e inutilizzate a chi veramente ne ha bisogno. ci proviamo. L'importante che voglio che passi è che non è come il CEO di una startup, cioè io senza tutte le persone che mi aiutano, Mario Moschetta, Giorgia Lano,
Roberto Montaruli, Ivan Stammelluti e tutti i ragazzi l'anno scorso, perché questa mappatura, che sono 1000-1500 borse di studio, noi la possiamo fare solo perché gli studenti, uno ad uno, senza essere pagati, vanno a mappare le borse di studio. Quindi l'impatto reale che abbiamo avuto su questi studenti lo vediamo perché sono ancora o stanno lavorando, sono studenti in cerca di lavoro, stanno finendo l'università, con tutto che sono super sotto pressione, trovano decine, centinaia di ore del loro tempo gratuitamente da dedicare a persone che non incontreranno mai, perché la piattaforma è qualcosa di immateriale e lo fanno solamente perché condividono la nostra vision, cioè lì ci siamo resi conto veramente che stavamo avendo un impatto. Quello forse è stato il momento in cui realizzi che forse sei riuscito a trasmettere dei valori, qualcosa di importante agli studenti. Quindi ci tengo a sottolineare che Vision non sono io. Vision è una community, una famiglia che condivide dei valori, delle- degli obiettivi comuni, che è quello di aiutare gli studenti italiani ad avvicinarsi alle borse di studio, a continuare a studiare all'università, all'ITC, ai percorsi professionali che vorrà scegliere, potendoselo permettere a prescindere dalla situazione economico-sociale e dall'ambiente da cui provengono. Quindi vogliamo motivare il talento dall'inizio alla fine. Bellissimo, io sono assolutamente sostenitrice di questo progetto. Il podcast nasce un po' in realtà per ragioni simili, per dar voce appunto a persone che si stanno in qualche modo muovendo per avere un impatto e in qualche modo condividere la loro storia, perché spesso, e ti dico anch'io, dopo l'università mi sono un po' trovata già in un secondo momento, quindi non prima dell'università ma dopo, l'ho vissuto proprio nell'ingresso del mondo del lavoro, di non avere magari la conoscenza e quella visione sul mondo che invece un progetto del genere può dare già in un'età prematura, quindi già negli anni di studio, anche sul mondo del lavoro. Quindi invito chi ci sta ascoltando, poi vi lascio i riferimenti del progetto e, e sono assolutamente contenta di aver ospitato Andrea oggi per condividere tutta la sua storia. Prima vuoi Se aggiungere? posso solo per Assolutamente. salutare, se ci sono studenti universitari, studenti liceali, manager, avete genitori manager in società un po' più strutturate, perché ovviamente noi comunque siamo pochi, quindi cerchiamo di trovare delle società che possano accogliere quanti più studenti borsisti possibili, o semplicemente avete un euro per un caffè. Noi verso aprile lanceremo una campagna di social crowdfunding per poter sostenere le spese dello sviluppo della piattaforma, quindi se vi capiterà, se avete un po' di tempo per aiutarci e fare il beta test della piattaforma, avete una società che potrebbe essere interessata o semplicemente avete un euro da poter condividere con noi, ovviamente sarà tutto revisionato, se facciamo le cose per bene, però se avete tempo e risorse da poterci dedicare, saranno spese per fare del bene. Assolutamente, quindi per chi potrà dare una mano, assolutamente anche un contatto a Anche un volte contatto. può dare un supporto. E prima però di lasciarti andare, facciamo sempre 3 domande ai nostri intervistati. Già Andrea è Ok, spaventatissimo da questa super. cosa. Allora, la prima, partiamo da quella un pochino più filosofica. Cosa diresti appunto all'Andrea di circa 18 anni, quindi quando usciva dal liceo e doveva interfacciarsi un po' al mondo universitario? Io non so se tu già a 18 anni sapessi che cosa volessi fare della tua vita, io assolutamente no. E quindi che cosa gli diresti se dovessi tornare indietro? Io sono un caso un po' particolare perché avendo fatto la primina, io a 18 anni stavo in quarto ed ero già entrato in Bocconi, quindi lì la mia scelta era stata dove entravo sia in Luis che in Bocconi. Io volevo fare, no, pensavo di voler fare economia perché la mia famiglia mi aveva indottrinato in tal senso, ma sapevo che volevo scappare da Roma. Quindi essendo entrato in Bocconi e in Luis per me era un no-brain, cioè Bocconi, ma non per la Bocconi in sé, perché cioè, se fossi stato a Milano mentre sarei sceso, cioè avevo bisogno di evadere da quella situazione in cui mi trovavo.
Cosa direi al diciottenne? Gli direi, anche se al tempo non c'era, di fare più associazionismo. Cioè, quello che stiamo notando è che i ragazzi che performano meglio, sia nell'associazione che in società, sono i ragazzi che investono non soltanto il loro voto, vi parla un 110 lode che ha vinto uno dei premi di laurea più importanti che ci sono, quindi parlo con cognizione di causa, e di investire di più nello sviluppo di quando si parla di soft skills si intende quelle competenze relazionali che io quando sono uscito dall'università non avevo. Non avevo, cioè ero il tipico squaletto, cioè ero il prototipo di uno che studia in finanza, che ha fatto finanza come sub major, che cioè, poi uscivo dalla Bocconi, international manager, me la tiravo, mi sentivo veramente... Fortunatamente la vita mi ha preso a calci in faccia, per non dire altro, e mi ha ridimensionato, come è giusto che sia. Ma forse se avessi fatto associazionismo e quindi mi fossi obbligato a dovermi relazionare con persone molto diverse da me, con background molto diversi, avessi dovuto imparare a negoziare la mia posizione con gli altri, sarei stato molto più umile e avrei preso meno calci in bocca. Però col senno di poi mi sono stati utili per crescere, quindi non posso dire che c'è. Però se dovessi dare un consiglio, e dovessi darlo anche ai ragazzi dell'università, è se non ci sono associazioni, fatele, costruitele, ci sono network di associazioni in altre università, politiche e non, ma investite nel fare associazionismo ai più alti livelli possibili, perché è quello che vi forma come persone. Questo è forse il consiglio più importante che potrei dare a uno studente. Assolutamente, no, condivido pieno. E invece se dovessi pensare a un libro che hai letto nella tua vita, o anche di recente in realtà, sia che sia business o no, però che sia un libro che in qualche modo ti va di consigliare perché ti ha lasciato magari qualcosa di più rispetto a tutti gli altri che hai letto. C'è un libro che sto in realtà leggendo proprio ora, quindi il fatto che io non mi ricordi esattamente il nome è tragicomico, però è come gestire lo stress di un autore del 1950 che è... Beh, lo possiamo recuperare, poi Oh mio Dio, poi lo dici. che io lo pronuncerò sicuramente male, che è Oh, ok. Carnage. Scusatemi, è americano ma non l'ho mai imparato a dire. Ed è un libro molto interessante perché lui ne ha scritti due, come trattare con le persone e farsi gli amici Sì. e come gestire lo stress. E entrambi hanno questo stile, si vede proprio nel Novecento, per l'inizio Novecento, alcuni consigli che dà sono evidentemente datati, che però io in questi 3 mesi sono stato a un livello di stress in cui penso che sarei potuto andare in burnout almeno una volta ogni 2 settimane. E per uno stacanovista come me significa che Eh, ero fed up più che altro, fed up ero pieno più che altro a livello emotivo, non a livello operativo, cioè non riuscivo a gestire a elaborare. esatto, a elaborare una serie di emozioni che stavo vivendo. E i consigli che da lui sono talmente banali ma talmente operativi che spesso non li realizziamo realmente e semplicemente iniziando a realizzare piano piano i suoi step, non dico che abbia risolto tutta la mia mole di stress e di ansia, ma work in progress, sicuramente riesco a dormire meglio, che non è Non è banale. poco. Riesco a dormire anche, che non è banale perché tra fine Sì, sì. ottobre io proprio non Sì, infatti stavo dicendo dormire. non dormire meglio, dormire, che già Già è dormire quelle qualcosa. 6 ore a notte in cui mi faccio dal mio smartwatch almeno 2 ore di REM, quindi un lusso, e grazie semplicemente all'implementazione di pochi consigli. Quindi so che sembra assurdo, ma gli studenti, molti genitori non capiscono la mole di stress a cui sono sottoposti gli studenti oggi, soprattutto nelle zone di Milano, senza nulla togliere ovviamente a tutti gli altri universitari, ma Milano veramente ti impone un ritmo molto più frenetico di qualsiasi altra città e quindi non si rendono conto di che significa tra i 21 e i 23 essere stressati. Perché mia madre, quando è uscita dall'università, aveva 15 offerte di lavoro. Cioè 15 pagate delle cifre folli. Cioè oggi uno studente, prima di trovare un lavoro, anche se è un top performer, ci mette 6 mesi, un anno.
Cioè, e spesso non se lo E posso... per quanto lo sappiamo tutti, cioè le posizioni di stagista Dipende, purtroppo... dipende, no, non va dipende. lungi da me, le società con cui collaboriamo noi sono società che ci siamo selezionati perché sono attenti a dare un giusto livello retributivo che permetta allo studente di sopravvivere adeguatamente nella città in cui vive, quindi Però dico, ad dipende. oggi riuscire a trovare un lavoro che ti piaccia, cioè come primo lavoro che sia soddisfacente, anche a livello remunerativo, come Beh, dici il tu, primo lavoro, quando se lo si dovrebbe cercare, invito tutti gli studenti a cercarlo durante l'università, per cui se ti pagano o non ti pagano, o ti pagano poco, non è amen. Se importante. però tu non hai mai fatto esperienza associativa, non hai mai fatto esperienza lavorativa e pensi soltanto con la laurea di uscire e trovare un lavoro, secondo me sei 10 anni indietro. Cioè, purtroppo, non è una critica, ma è una realtà. Cioè, non hai nessuna competenza quando esci all'università. Non è che se io veramente, con tutto che... Cioè, l'università insegna una forma mentis, ma se la forma mentis non l'hai mai applicata al mondo del lavoro e non sei allenato, in realtà tu per le società, e lo dico a tutti i miei studenti perché lo vedo, lo credo, l'ho vissuto anch'io, sei un costo. Sì, Cioè, ci mettono un anno e mezzo a formarti prima che forse vai a regime. Poi c'è qualcuno che ci mette 6 mesi, c'è qualcuno che ci mette 3 anni, ma non c'è nessuno che se non ha mai lavorato esce all'università ed è pronto. no, è vero. Quindi, cioè, quando la società deve fare un investimento su di voi importante, può darsi che decida di non pagarvi quanto se voi vi siete già fatti 6 mesi, un anno di lavoro, arrivate al lavoro e siete subito efficienti. Quindi vi invito, e io per primo l'ho fatto e non l'ho fatto, se potessi tornare indietro, lavorate di Sì, più durante perché l'università. secondo me questo è un tema dove hai entrambi i due estremi, no? Della situazione, dove hai l'azienda che un po' se ne approfitta di questa situazione Ci sono aziende e aziende. e dall'altra parte la persona che magari giustamente non si mette abbastanza in discussione e crede che dopo l'università debba subito trovare il lavoro della vita, quando come giustamente dici tu l'università ti prepara a livello di forma Cioè, mentis, ma secondo me poi lo studente dovrebbe cercare un posto in cui la società, cioè tra andare in una società che ti paga molto ma non ti forma e una società in cui ti paga un po' di meno, comunque devi sopravvivere, nessuno dice di essere sfruttato, assolutamente no. Ti paga un po' di meno ma hai un manager che ti forma, nei primi 2 anni è inutile guardare solo ai soldi. Cioè mio padre, quando è uscito dall'università fino ai primi 35 anni, letteralmente faceva la fame, cioè aveva difficoltà a arrivare a fine mese, ma è stato sbagliando, cioè la persona che gli dava lavoro lo affamava, quindi lungi da me, non è sbagliato quel tipo di atteggiamento, ma comunque anche se fosse stato pagato per i salari del tempo non sarebbe guadagnato tanto, ma è stato a contatto con tre dei più importanti accountant expert a livello europeo. ah, Quando poi si è messo in proprio ha avuto un incremento di fatturato irrealizzabile se avessi fatto un percorso in cui voglio essere subito pagato in una società che se ne frega di quello che imparo. Irrealizzabile. Quindi non dico che non ci debba essere una giusta via di mezzo, noi le società cerchiamo di sensibilizzarle ad avere un approccio in generale con tutti gli studenti, ma soprattutto con ragazzi di borse di studio, a essere più attenti al fatto che spesso loro devono farsi carico anche delle spese familiari. Quindi hanno bisogno di avere più entrate rispetto alla media, ma poi sono persone che sono disponibili a fare l'extra mile, spesso e volentieri. Quindi cercare di trovare un equilibrio tra gli esatto. interessi dei soggetti. Assolutamente. No, assolutamente è sempre una questione, come dici tu, di equilibrio, quindi è sempre importante riuscire ad avere un quadro completo della situazione. Io direi che siamo arrivati all'ultima domanda, poi, Sono poi preoccupatissimo. ti libero. Allora, una canzone, allora può essere quella che ascolti in questo momento che c'è in testa o colonna sonora della tua vita, non lo so. La canzone più bella, secondo me, mai scritta e che ogni volta che sono triste ascolto e che mi ha permesso di uscire da momenti bui della mia vita è una canzone non so se di Max Pezzali o degli 883, quindi mi scuso in anticipo per questa colonna sonora del Tocchiamo il... film più bello che ogni volta che vedo con tutto che so a memoria piango, che è Il pianeta del tesoro, e la canzone Oggi e ci sono anch'io, una canzone che poi se lo vedo con il video, Madonna, lì mi metto a piangere ogni volta, perché proprio è lo statement forse di un vice, cioè ci sono anch'io, voglio esserci, anche se oggi all'inizio del testo dice io oggi non sono chi sono, mio padre mi ha abbandonato, è una storia un po' triste, poi però alla fine della canzone ci sono anch'io, lo dice
cognizione di causa, cioè sono in grado di raggiungere le stelle, riesco Bellissimo. a sognare. Questa è la canzone che forse più di tutte, cioè, ci sono tantissime altre che mi piacciono, ma questa più di tutte è la canzone che Bellissima. sempre ascolto. Bellissima, penso che tu l'abbia poi realizzato anche con Vision, un po' questo. Ci proviamo. Come diciamo sempre, il nostro statement è Dream high to stay humble. Un po' come la canzone di oggi ci sono anch'io. Bellissimo. Io ringrazio ancora Andrea per essere stato con noi oggi e veramente è stato per me un onore poterti intervistare oggi e raccontare e dar voce alla tua storia. Io vi saluto e lascio fare un saluto anche ad Andrea e alla prossima. Grazie Giorgio a te per averci deciso di dare a Vision un po' di spazio e grazie a tutti quanti per averci ascoltato. So che a volte potrei aver detto qualcosa di controverso, però viene dalla mia esperienza, dall'esperienza anche dei ragazzi, quindi sicuramente se volete discuterne siamo disponibili, potete scriverci, ma in ogni caso vi auguriamo di poter raggiungere i vostri sogni. E Vision è qui a vostra disposizione, quindi se volete reach out, feel free to do it. Voglio lasciarvi con le parole di Andrea e alla prossima. Ciao!